Adesso arriva proprio il vostro titolare che ha fatto incazzare anche oggi un po' di italiani Pronto? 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 Ciao sono Renzo Bertollo Renzo o a esse? Ecco voi Renzo o dico così qua a esse? S come saldi, S come sconti, S come svuoto tutto Oh vaffanculo ciao, ciao, ciao Pronto? Ciao sono Renzo Bertollo Chi? Renzo Renzo? Renzo o a esse? Renzo? Renzo, Renzo o dico così qua a esse? S come saldi, S come sconti, S come svuoto tutto Che stai cercando? Non ho capito Le scarpe ve le faccio io Le scarpe? Io sono Bertollo, Renzo Ho capito Noi facciamo veri saldi E poi? Grandi affari per tutti Ma vai a cagare Vi aspetto nei miei negozi e come sempre parola di Renzo Bertollo, qua a esse Renzo? Renzo Renzo? Renzo? Renzo o a esse? Con la S? Renzo Ma vai a cagare Renzo? Ma vai a cagare Renzo Che pronto? Pronto? Sì Ciao sono Renzo Bertollo Sì, non è nessuno ti ho detto Renzo Non è nessuno? Renzo o a esse? Eh, e allora? Renzo, dico così qua a esse? S come saldi, S come sconti, S come svuoto tutto Sì, bravo Sì, bravo Renzo, come siamo? Renzo Renzo, a tu fine, non mi coglioni Renzo, a tu fine, non mi coglioni Pronto? Pronto? Ciao sono Renzo Bertollo E chi sei? Renzo Renzo Bertollo, ok Renzo, qua a esse Eh Renzo Pronto? Pronto? Sì, buonasera, chi è? Ciao sono Renzo Bertollo Sì? Renzo Sì? Renzo, qua a esse Ho capito Renzo, ma chi sei? Renzo, dico così qua a esse S come saldi, S come sconti, S come svuoto tutto Renzo Scusami, ma che vuoi? Le scarpe ve le faccio io Ah, a che prezzo? I saldi Bertollo, saldi veri, no vai da politici Sì, sì E di che vuoi? Renzo, qua a esse S come? S come saldi, S come sconti, S come svuoto tutto S come sto cazzo, di che vuoi? S come sto cazzo Noi facciamo veri saldi E noi abbiamo la saldatrice Grandi affari per tutti Renzo, domani mattina vieni alle 8 puntuale che ti faccio fare il migliore affare Vi aspetto nei miei negozi e come sempre No, vieni tu da noi, vieni tu da noi, postati un bar di guammi Parola di Renzo Bertoldo, qua a esse Lo sfogatoio di Peter Pan